Presidente, ma ora lo dice, siamo in serie? Sì! Un po' più forte? Sì! Dal Cilento a Troina un unico grande grido, siamo in serie C. La società del presidente Maurizio Puglisi raggiunge il traguardo storico e per la prima volta i rosso-blu sono tra i professionisti. Dal Cilento a Troina un unico grande grido, siamo in serie C. La società del presidente Maurizio Puglisi con la vittoria a Troina ha raggiunto il traguardo storico. Per la prima volta i rosso-blu sono tra i professionisti, entrano in Lega Pro. Sì, siamo! Sì, siamo! Al prossimo sogno! Sì, siamo! E si è realizzato il prossimo sogno! Un obiettivo inimmaginabile raggiunto grazie ad un grande lavoro di squadra iniziato tre anni fa, proprio con il ritorno del presidente Puglisi alla guida della società rosso-blu. Sì, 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 sì. È stato costruito il progetto che ha portato all'accorrenamento di un sogno per Vallo e per tutto il territorio cilentano. Alla salute, alla salute! Alla serie C! Alla serie C! Un lavoro frutto di non pochi sacrifici, amarezze, delusioni, tutte superate ieri pomeriggio al triplice fischio sul campo proto di Troina, quando esplosa la gran festa. Presidente, allora, la piazza Vittorio Emanuele sta aspettando di condividere con lei questo momento. È un'emozione indescrivibile, non oso neanche farle una domanda, presidente. È un sogno che si è realizzato. Grazie, presidente. Non è la vittoria mia, è la vittoria di questi splendidi ragazzi, di questo direttore, del nostro allenatore e di tutti i vallesi cilentani. Sono loro che hanno vinto. Noi abbiamo dimostrato solo col duro lavoro che è un sogno, che i sogni si possono avverare quando si lavora in maniera dura e si ci crede. Sono felice di aver fatto felice tanta gente, specialmente i miei concittadini. Sono felicissimo. Un'unica cosa volevo, questa partita, io ho cominciato tre anni fa con Tony Aloia, che sta giocando una sua partita personale. Con i ragazzi ne abbiamo parlato, questa vittoria di Troina 3 a 0 la vogliamo dedicare a Tony. Forza Tony! Dai Tony! Dai Tony! Dai Tony! Dai Tony!